Sinergie tra pubblico e privato per una città metropolitana accogliente e sicura. È il titolo dell'incontro organizzato da Confcommercio Unione Metropolitana al Centro Congressi Cursal di Jesolo, che ha visto la presenza delle autorità locali e provinciali e i vertici delle forze dell'ordine. Un momento di confronto anche con il settore associativo e imprenditoriale per continuare a promuovere una cultura della legalità e della sicurezza. In questi territori, comunemente anche noti come territori fisarmonica, quando d'inverno hanno soltanto i residenti, d'estate decuplicano quasi le presenze per gli ospiti temporanei, in questo fronte c'è anche richiesta ogni anno, ogni estate, dal punto di vista di un maggiore numero di forze dell'ordine. La prefettura su questo come può intervenire? Noi chiediamo tutti gli anni un adeguamento del sistema di sicurezza con dei rinforzi che il Ministero annualmente assegna alle realtà come queste, partendo dal presupposto che per noi le realtà turistiche così importanti sono le realtà che hanno una rilevanza di livello nazionale, non è un problema di Jesolo di per sé stesso, di Cavallino oppure di Caorle, è un problema di tipo nazionale, è un'esigenza nazionale che si fa molto volentieri. Garantire sicurezza significa garantire a questi che sono dei veri e propri giacimenti dal punto di vista economico la possibilità di produrre. Noi cerchiamo di garantire al massimo livello la serenità. L'impegno di tutte le forze dell'ordine, dal primo all'ultimo uomo, è destinato a garantire serenità alla popolazione nazionale e anche quella che entra per motivi turistici. Quindi da questo punto di vista c'è un impegno totale che cerchiamo di soddisfare nel migliore dei modi. Un appuntamento importante come sempre l'estate per Jesolo, noi ci stiamo attrezzando sicuramente chiedendo rinforzi, sicuramente aumentando gli organici per fronteggiare le emergenze che sono legate ai maggiori afflussi. Ma al di là dei numeri bisogna guardare ciò che è accaduto negli anni passati e cercare di pianificare delle metodologie. L'obiettivo è quello di rendere il territorio ostile a coloro che ne alterano la sicurezza e l'ordine pubblico e quindi fare un'attività di analisi preventiva, individuare i soggetti che questa azione producono sul territorio e poi agire in modo chirurgico su costoro attraverso le misure preventive e quando queste sono insufficienti attraverso le misure repressive. L'unica cosa che ci penalizza molto è che quando succede qualcosa nelle nostre località ha un eco mediatico pazzesco. Anche un solo caso finisce sui media in maniera molto forte e impattante. Quindi per noi la sicurezza e l'immagine che diamo della sicurezza delle nostre località è fondamentale. Sono tanti anni che noi facciamo quei pubblici esercizi e coi locali notturni. Facciamo incontri con le forze dell'ordine, ogni anno nasce una particolarità diversa e nasce un aiuto reciproco che sono alla base di tutta la convivenza. Gli imprenditori da noi sono quelli che si sono messi in gioco con il bus delle discoteche, quei taxi per aiutare i ragazzi, col CERT per fargli i controlli. Cioè abbiamo fatto talmente tante iniziative per far capire che noi ci siamo, non puntiamo solo al guadagno e al mero business, ma puntiamo anche sulla sicurezza dei ragazzi.